Ora ci stanno facendo vedere come sono bravi a mangiare, vero amore? Guardate pure piccolino blu che meraviglia! E la metà, direi, la metà, come grandezza, perché lui è un cucciolino, è un cucciolino lui, vero amore, piccolino, buono! Non me lo aspettavo che erano così buoni, è vero, sono entrati insieme nella gabbia, posta! Guarda, guarda, come se le prende! Vieni qua, vieni qua, ho la mano occupata dal telefono, con due mani riesco a prenderti! Eh, cosa c'avevo dentro le orecchie? Non puoi capire, zia! A cucchiaiate i pezzi cadevano, i pezzettoni, a breve, erano invasi di rogni e micosi, lui, lui, tutta sul muso, poverino! Ora gli vedi il muso normale, ce l'aveva nero infestato di micosi, di quanti acari, poverino, aveva! Devastati, devastati, vero amore? Quanto avete sofferto! Alzami qui il pancino, guardate, si mette a culetta all'insù, guardalo, guardalo che affettuoso! La coscetta, mi ha alzato, la coscetta! Bello, piccolino, per darmi la pancia, stai! Che segno è per dare la pancia a un gattino appena preso, vero? Bello, amore, pure tu! Da dove siete comparsi, eh? Guarda libero, guarda libero! Dov'è? Libero, guarda lì, chi sono questi due maledetti che sono arrivati! E invece Giardina, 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 manco da mezzosedata si è fatta fare le orecchie, vero? Appena la tocchi, vero? È vero Giardina? Ah, avvicina quella mano e ti faccio vedere chi è Giardina! Si aggrappa come una scimmia! Guarda che è intelligente però!